E' il nonno di una Si droga la gente Si droga la gente Si è difficile Mantefasto Trezzo di Giorgio Si è un po' I Poni che sono Patelli Il primo genio E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' E' preso? E' c'è alaba Si l'ho preso Alturo Toldi Iniziat Alturo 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 Arturo Arturo! Arturo, vieni di qua, vieni! La pigliastri tra la mano, la pigliastri! Volevi tornare alla lube! Arturo! Al valo di Dio! Arturo! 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 Ehi, eh! Piano, Piano! Arturo, Arturo! Vieni qua! Grazie a tutti. Grazie a tutti.